Preghiera del mattino Dio Onnipotente, grazie di avermi creato, grazie di avermi protetto questa notte. Nel giorno che comincia, ti affido il mio corpo e la mia anima. Rendimi saldo nella fede e dammi la forza necessaria per resistere ad ogni male. Restami sempre vicino oggi, in ogni pericolo e in ogni dolore, e aiutami a rimanerti fedele. Amen. Grazie.